Salve gente, mi chiamo Cantagallo e sono un menestrello, vale a dire un cantautore dei tempi antichi. Il mio compito è di raccontarvi le cose come sono, o erano, o che so io. Oggi vi racconterò la storia di Robin Hood svoltasi in Inghilterra tanto tempo fa. Vedete, il legittimo re d'Inghilterra, Riccardo Cuor di Leone, era partito per una crociata in Terra Santa ed era rimasto al potere il suo debole e malvagio fratello Principe Giovanni, detto Giovanni senza terra. Costui non faceva altro che tassare e tartassare i poveri per arricchire se stesso e i suoi amici, quali il suo consigliere Sir Bis, un serpente, e lo sceriffo di Nottingham, un lupo. Robin Hood, un'astuta volpe, con il suo migliore amico Little John, un grosso orso, e tutti i loro compagni, avevano lasciato le loro case e si erano nascosti nella foresta di Sherwood. Di là, essi facevano delle incursioni contro il principe Giovanni e i suoi soldati, e gli riprendevano il denaro mal tolto per restituirlo al popolo. Ed ecco cosa accadde il giorno in cui ha inizio la nostra storia. Robin Hood e Little John va per la foresta ed ognun con l'altro ride e scherza come vuol. Son felici del successo delle loro gesta, urca urca ti rulerò, oggi splende il sole. Non pensavano ai rischi che correvano nel gettarsi in acqua per trovare ristor, e che un subdolo sceriffo e i suoi stupidi scagnozzi erano lì decisi a farli fuori. Robin Hood e Little John corrono come frecce, saltano siepi ed alberi e spiccano quasi il volo. Devono salvarsi e alla fine ci riescono, urca urca ti rulerò, oggi splende il sole. Urca urca ti rulerò, oggi splende il sole. Lo sai che ti dico, Robin? Tu corri troppi rischi. Rischi? Vorrai scherzare. Quella è stata una sciocchezzuola, Little John. Ah, sì? Guardati un po' il cappello. Vuoi lanciare una nuova moda? Ah, che gentili! Avevo bisogno di rinfrescarmi le idee. Stanno migliorando, sai? Devo ammetterlo, stanno migliorando. Eh sì, e se continuano a migliorare lo sceriffo ci metterà una corda al collo. Sai che risate, appesi come due salami. Lo sceriffo e tutti i suoi uomini non riusciranno a tirarti su. In guardia! Ehi, a te trovo, è l'unica testa che ho. Oh, andiamo, sei troppo nervoso, vecchio mio. Sai una cosa, Robin, mi è venuto un dubbio. Noi due siamo brava gente o delinquenti? Sai, il fatto di derubare i ricchi per sfamare i poveri non è che... Derubare? Ma che brutta parola, noi non rubiamo. Noi ci facciamo prestare qualcosa da chi può farne a meno. Prestare? Però ne abbiamo di debiti, eh? A questo punto Robin Hood e Little John udirono un suono di trombe ed andarono a nascondersi nei cespugli lungo la strada. E così videro arrivare un gran corteo di soldati seguiti dal principe Giovanni e Sir Bis nella carrozza reale. Ed ecco il dialogo che stava svolgendosi tra i due. Tasse! Tasse! Bellissime, adorabili tasse! Sire, voi siete bravissimo a convincere i poveri a farvi omaggio dei loro risparmi. Per coniare una frase, mio caro consigliere, ruba al povero per sfamare il ricco. Questa è buona! Sì! Dimmi, qual è la prossima tappa, Sir Bis? Ah, vediamo, la prossima
sì, ma la tappa è Nottingham, sire. Oh, la città più ricca che ci sia, Nottingham. Vi sta benissimo, sire. Vi dà un aspetto regale, dignitoso, sincero, importante, nobile, cavallero. Oh, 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 ora non esagerare, Bis. Ecco, così può andare, credo. Questa corona mi dà il senso del potere! Potere! Permettimi una lieve sghignazzata. Potere! E come sta bene la corona di Re Riccardo sulla vostra nobile fronte? Vero, eh? Re Riccardo! Ti avevo avvertito di non pronunciare mai il nome di mio fratello! Un semplice lapsus della mia lingua biforcuta, maestà. Siamo complici in questo complotto. Fu vostra l'idea che io l'ipnotizzassi. Lo so, per mandarlo a fare quella crociata cretina. Con grande dolore di vostra madre. Sì, mamma. Mamma ha sempre preferito Riccardo a me. Maestà, vi prego, non fate così. Se mi consentite dirlo, voi avete un pollice sonoro. L'ipnosi può liberarvi dalla vostra psicosi. Così, su due piedi. Su due piedi. No, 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 niente scherzi. Cercavo solo di aiutarvi. Ne dubito. Sciocco serpente. Sciocco? Come? Ora ascolta, ancora un solo sibilo da parte tua, Bis, e ti farò camminare fino a Nottingham. Noi non camminiamo, strisciamo. Ecco. Robin e Little John pensarono che sarebbe stato un gioco da ragazzi derubare il corteo reale se si fossero camuffati da zingare indovine. Così si misero alla svelta vestiti e parrucche. E mentre Robin Hood prediceva il futuro al principe Giovanni con l'aiuto di una palla di cristallo piena di lucciole, Little John staccava i coprimozzi d'oro zecchino dalla carrozza e da un buco fatto nel fondo del forziere del tesoro reale si impadroniva di tutte le belle monete d'oro. Virulero, urca urca, chiromanzia, chiromanzia! Previsione del futuro, amulete! Fatevi leggere il vostro oroscopo! Delle indovine divertente. Ehi, ferma il cocchio. Sire, possono essere dei banditi. Oh, balordaggini, banditi femmine. Che inventi, scempiaggini. Mie care signore, avete il mio permesso di baciare la mano reale, quella che preferite, per prima. Quale gentilezza e generosità. Sire, avete visto? Che cos'ha? No, smettila di fischiarmi nell'orecchio. Sì. Sire! Bis, hai sibilato il tuo ultimo sibilo! Serpente malfidato. Magnifico colpo, eccellenza. Magnifico, magnifico. Ora chiudete gli occhi e concentratevi. Chiudete ermeticamente gli occhi, senza sbirciare, sire. Oh, dalle nebbie dei tempi fatevi avanti, oh spiriti. Coraggio, lucciolette, splendete bene, splendete. Stiamo aspettando. Oh, guardate, sire, guardate, guardate. Oh, incredibile, spiriti fluttuanti. Brutto cattivello, non si deve toccare, giovanotto. Come osi colpire la mano real... Così rompete l'incantesimo. Guardate nella palla di cristallo. Tirulero, urca, urca. Appare un viso. Oh, c'è una corona sulla sua nobile testa. Urca, urca, una corona, quale emozione! Viso è avvenente, regale, maestoso, amabile, un viso da baci. Avvenente, regale, maestoso, amabile, sì, da baci. Sono io spiccicato, proprio io.
Che altro c'è? Io qui vedo il vostro illustre nome. Lo so il mio nome, vai avanti. Il vostro nome finirà ai posteri, naturalmente. Oh sì, lo sapevo. Hai sentito, Bis? Ah, tu sei sempre nella cesta. Ricordatelo. Insomma, andò a finire che Robin Hood e Little John se la filarono con il bottino e il principe Giovanni e Sir Bis finirono semisvestiti in una pozzanghera di fango col principe Giovanni che si succhiava il pollice sudicio. Questa era infatti una delle sue cattive abitudini. Nonostante il principe Giovanni avesse offerto un grosso premio per la cattura di Robin Hood, quell'astuto briccone continuò tranquillamente a derubare i ricchi per sfamare i poveri. E credete a me, meno male che continuò, perché tra le tasse e tutto il resto la povera gente di Nottingham moriva di fame. Lo sceriffo di Nottingham era l'esattore capo delle tasse, cui non sfuggiva neanche un centesimo. Per esempio, Otto, il fabbro, aveva una gamba rotta ingessata e aveva nascosto pochi miseri soldi nell'ingessatura. Lo sceriffo li sentì tintinnare e li riportò via. Peggio ancora, la mamma di Saetta, un coniglietto, aveva dato al figlio un centesimo per il suo compleanno. Lo sceriffo rubò anche quello. Ma appena lo sceriffo se ne fu andato, arrivò un mendicante cieco con un mantello a brandelli. Ad un tratto si tolse il mantello ed era Robin Hood travestito. Robin dette a mamma coniglia un sacco pieno di monete e a Saetta regalò per il suo compleanno un arco, una freccia e un cappello proprio come il suo. I coniglietti Saetta, Sorellina e Codicillo corsero verso i boschi per mostrare l'arco e la freccia al loro amico Tobia, la tartaruga. Cribbio, davvero te lo ha dato Robin Hood? Sì, e questo è anche il suo cappello. Oh, come mi piacerebbe tirare col tuo arco. Fammelo provare, Saetta. Oh, no, davvero, prima tiro io. Stai puntando troppo in alto. Neanche per sogno, guarda qua. Ah, l'hai fatta bella. Proprio nel giardino del principe Giovanni. Nonostante si rendesse conto del pericolo, Saetta doveva riprendersi la sua freccia. E così passò sotto il cancello ed entrò nel giardino del principe Giovanni, mentre gli altri restavano tremando a guardarlo dal di fuori. Lady Marian e la sua dama di compagnia Lady Cocca stavano giocando col volano e ad un tratto scoprirono Saetta e gli altri bambini. Oh, salve! Da dove salti fuori? Vi prego, non ditelo al principe Giovanni. Mamma dice che mi taglierà la testa. Non aver paura, non hai fatto niente di male. Oh, Marian, che simpatico coniglietto. Dimmi, chi ti ricorda questo giovane arciere? Parola mia, Marian, il famigerato Robin Hood. Esatto, solo Robin Hood porta un cappello così. Sì, e guardate questo bell'arco di Robin Hood. Oh, Marian, fate finta di niente, ma temo che siamo circondati. Oh, mio Dio! Ha sfagiolato tutto. Non temete, bambini, non abbiate paura. Venite qui. Credi che sia prudente? Quella è Lady Marian. Mamma dice che è tanto buona. Venite. Ehi, gente! Aspettatemi! Rendoci presto! L'avevo detto a Saeta che mirava troppo in alto. Sono così felice che lo abbia fatto. Così vi conoscerò tutti. Cribbio, come siete bella! Lo sposerete, Robin Hood? Mamma dice che voi e Robin Hood siete fidanzati. Beh, vedete, lo eravamo tanti anni fa, prima che io partissi per Londra. E lui vi ha mai baciata? No, ma ha inciso le nostre iniziali su questo albero. È un ricordo così bello. Avrete tanti bambini? Mia mamma ne ha tanti. Oh, probabilmente mi ha del tutto dimenticata. No, non Robin Hood! Assalterà il castello, ucciderà le guardie, vi libererà e vi porterà nella foresta di Sherwood. Ehi, un momento solo, giovanotto. Tu dimentichi il principe Giovanni. Ah, quel vecchio principe non mi fa nessuna paura. Io ho paura del principe Giovanni, è lunatico. Io, principe Giovanni, ti sfido a duello. Ah, prendi questo, e questo, e questo. Mortai tiranni!
Salvami, mio eroe, salvami! Ehi! Questo è sleale! Mamma! E il principe Giovanni tale e quale! Urrà, ora ti tengo! Oh, pietà, pietà! Mi ha colpito! Sto morendo! Ti ho fatto male? No, questo è il momento di trascinare la tua amata nella foresta di Sherwood. Venite, mia amata, andiamo! Oh, Robin, come sei coraggioso e impetuoso! Ah, così è questa la foresta di Sherwood? Sì, credo di sì. E adesso che cosa facciamo? In genere, a questo punto, l'eroe dà un bacio alla sua bella. Un bacio? Uah, che roba sdolcinata! Ma se non lo fai tu, lo farò io. Oh, si baciano! Nel suo nascondiglio nella foresta di Sherwood, Robin stava pensando a Lady Marian. Nel frattempo cucinava la cena per i suoi compagni. Ehi, innamorato, come va quella sbobba? Sto morendo di fame. Robin? Roberto? Ehi! Cosa? Che hai detto? Ah, lascia perdere, la tua mente è lontana da qui. Stai pensando a qualcuno con lunghissime ciglia e hai nelle narici il suo dolce profumo. Sta uscendo fuori! Stai bruciando il prato! Scusami, Gioia. Stavo di nuovo pensando a Lady Marian. È più forte di me. Io l'amo, Johnny. Oh, senti, perché non la smetti di mugugnare e far la faccia appesa? Sposa la fanciulla e piantala. Sposarla? Non si può andare così da una ragazza, darle un mazzo di fiori e dirle: ehi, ti ricordi, eravamo bambini insieme, vuoi sposarmi? No, sono cose che non si fanno. Oh, andiamo, Robby. Scala le mura del castello. Sollevala fra le braccia e rapiscila in grande stile. Inutile, John, ci ho pensato bene. Non funzionerebbe. E poi io che cosa potrei offrirle? Ma una cosa è certa, non sai cucinare. Non scherzo, Johnny, lei è una nobile dama, aristocratica. Oh, è vero, ha classe. E con questo? E io sono un fuorilegge, ecco che cosa c'è. La mia non è una vita per una signora, sempre a scappare. Che razza di avvenire le offrirei? A questo punto arrivò il grasso Fratac a dare il suo parere sui problemi di Robin. Ah, per l'amor del cielo, figliolo, tu non sei un fuorilegge. Anzi, un giorno sarai proclamato grande eroe. Un eroe? Lo hai sentito, Johnny? Siamo stati graziati. Oh, che scemenza. Non siamo ancora stati arrestati? E va bene, ridete, vecchie canaglie, ma ci sarà un grande avvenimento a Nottingham. Mica male, eh? Il principe Giovanni ha indetto una gara di tiro con l'arco per domani. Tiro con l'arco? Il vecchio Rob può vincere anche a occhi chiusi, eh? Molte grazie, Little John, ma noi non saremo invitati di certo. No, però c'è qualcuno che ci resterà molto male se non ci vai. Oh, già, il vecchio bracalone, l'onorevole sceriffo di Nottingham. No, Lady Marian. Lady Marian? Sì, lei darà un bacio al vincitore. Un bacio al vincitore. Urca, urca! Andiamo, Johnny, che cosa stiamo aspettando? Un momento, Rob, calmati. Quel posto formicolerà di soldati. Ma ricordati, un cuore pavido non ha mai conquistato una donzella. Non abbiate paura, amici miei. Questa sarà la mia più grande interpretazione. La gara del tiro con l'arco era un grande avvenimento. C'erano tutti, compresi Robin Hood camuffato da cicogna e Little John nei panni di un duca. Il principe Giovanni e Sir Bis erano seduti nel palco reale. C'era anche Lady Marian, più bella che mai, con Lady Cocca.
Il principe e il suo consigliere stavano, come al solito, complottando fra loro. Bis, questo è un giorno memorabile. Un colpo gobbo, per dirla in maniera popolare. Oh, proprio così, sire. Il vostro piano per catturare Robin Hood in pubblico è un colpo di genio. Bis, nessuno sta più in alto del re. Devo ricordartelo, Bis. Oh, scusatemi, sire, io non volevo. La mia trappola è innescata e tesa. E poi la vendetta! La vendetta! Non così forte, sire. Solo voi e io lo sappiamo. E il vostro segreto è il mio segreto. Smettila di fischiarmi nell'orecchio. Segreto? Quale segreto? Ma la cattura di Robin Hood, sire. Quel cialtrone insolente! Gli farò vedere io chi porta la corona! Condivido il vostro odio, sire. Quell'essere sconcio che vi ha sorpreso con quello sciocco travestimento e che ha osato derubarvi e vi ha reso così ridicolo! Basta! Bis, non ti permetto di scansarti. Ma, sire, chiedo scusa! Smetti di piagnucolare e resta fermo. Grazie, sire. Sospettoso del principe, Little John decise di sorvegliarlo da vicino e così si invitò nel palco reale. Ah, mio signore, mio stimato regale sovrano del regno, il numero uno in persona. Come siete bello! Ha molto stile, eh, Bis? Du savoir-faire, là, n'est-ce pas? Bis. Mi avete tolto la parola di bocca, PG. PG? Mi piace davvero. Bis, fallo scrivere su tutte le mie valigie. PG. PG, sì. E voi chi siete mai, signore? Sono Sir Reginald, duca di Whiskey. E non tirarmi fuori la lingua, lombrico. Ed ora, vostra potenza, permettetemi di esprimervi la mia deferenza. No, perdonatemi, ma ho perso più gioielli in questo modo che... Prego, accomodatevi. Grazie, PG. Non esiste posto migliore di questo, è il palco reale. Oh, un momento, ma che succede? Scusa, Marmocchio. Marmocchio? Voi, signore, avete preso il mio sedile. Bis, con te accanto a che serve un buffone di corte? Ora vai in giro e tieni aperti i tuoi occhi da serpente per chi sai bene tu. Voi volete dire che sono congedato? Hai sentito, sua onnipotenza? Dai, muoviti, rettile, sparisci, eclissati, lombrico. Che insolenza! Rettile, marmocchio, lombrico! Ma chi si crede di essere quello stupido duca? Tutti gli arcieri in gara sfilarono davanti al palco reale ed ognuno a turno fece i suoi omaggi a Lady Marian, compreso Robin Hood nel suo strano travestimento da cicogna, che non ingannò davvero la fanciulla. Oh, vostra signoria! Vi chiedo perdono, ma è un grande onore gareggiare per i favori di un'adorabile dama come voi. Spero di vincere il bacio. Oh. Oh. Grazie, mio arciere dalle gambe sottili. Vi faccio i miei auguri con tutto il mio cuore. Mi sorge un dubbio. Vostra Altezza, con il vostro regale permesso, noi siamo pronti a incominciare. Procedi, capitano. La gara della Freccia d'Oro può avere inizio. Non credo che vi debba dire chi vinse la gara. Robin Hood vinse a mani basse, ma quando si presentò al principe per reclamare il suo premio, lo aspettava una grossa sorpresa. Arciere, ti elogio, e per la tua superiore abilità avrai quello che ti spetta. Le nostre regali, congratulazioni. Eh?
Grazie infinite, vostra altezza. Incontrare faccia a faccia la vostra alta possenza è un vero privilegio. Lascia le regali dita. E ora io ti dichiaro vincitore, o più appropriatamente, perdente. Acciuffatelo. Io ti condanno a subita, istantanea, etezian Dio immediata, morte. Oh no. Vi prego, sire, risparmiategli la vita. Vi prego, abbiate pietà. Mia cara ed emotiva fanciulla, perché dovrei? Perché io lo amo, altezza. Lo ami? E questo prigioniero contraccambia il tuo amore? Marian, adorata, io ti amo più della mia stessa vita. Ah, giovane innamorata, le tue preghiere non sono cadute sopra un cuore di pietra. Ma i traditori della corona devono morire! Di quale corona? Quella corona appartiene a Re Riccardo! Evviva Re Riccardo! Evviva Re Riccardo! Basta! Io sono il re! Io sono il re! Ed ora tagliategli la testa! Vedendo che le cose si mettevano male per Robin, Little John scivolò dietro il palco reale e appoggiò alla schiena del principe un acuminato pugnale. La reazione del principe fu immediata. Fermo! Giustiziere, fermo! Trattieni la tua scure! Ok, buffone. Ora digli di slegare il mio compare, altrimenti... No. Sceriffo, slega il mio compare! Voglio dire, slega il prigioniero! Slegare il prigioniero? Avete sentito quello che ha detto, Bracalone? Sceriffo, io faccio le leggi e dato che sono il numero uno... Fai più piano, brutto cattivone! Lascialo andare, per l'amor del cielo! Lascialo andare! No! L'amore ha vinto di nuovo! Beh, non proprio. O almeno non ancora. Lo sceriffo di Nottingham scoprì il trucco del pugnale di Little John e presto si scatenò una battaglia. Una mischia furiosa, un corpo a corpo, una vera baraonda a cui parteciparono tutti, perfino Lady Cocca, che dette qualche severa lezione ad alcuni dei più grossi soldati rinoceronti del principe. Mentre la battaglia era ancora in corso e Little John e i compagni della foresta si divertivano come matti a menar le mani, Robin Hood e Lady Marian se la filarono e andarono a passeggiare, la mano nella mano, nella bella foresta di Sherwood. Mi ricordo quando eri tu un ragazzo e nulla più. Siamo cresciuti noi, ma tanto ancora è cresciuto il nostro amore. Prima il tempo non passava mai, ora vola, ma sai, svanirà la vita, ma resterà l'amore. La loro fu una bella e tranquilla passeggiata e quando raggiunsero il nascondiglio di Robin nel cuore della foresta, tutta la banda era tornata dalla battaglia, esausta ma esuberante. Lunga vita a Robin Hood! Evviva! Evviva! E lunga vita a Lady Marian! Evviva! Bravo!
udite, udite! Bravo, bravo, evviva! E abbasso quel vile principe Giovanni. Yeah! Di Giovanni re tra un millennio e più ancora si parlerà, non certo per le sue virtù né per la sua bontà. Lontano il re Riccardo contro i turchi a guerreggiar, e quel buono a nulla fa tutti quanti tribolar. Fenomeno d'incapacità, nei libri di storia lui sarà il re più fasullo d'Inghilterra. Sul trono stai seduto là, lui gioca a fare il re. Neanche sa di far pietà, ridicolo com'è. Fa le bizze come un matto, se non ha quel che vuol lui. Poi diventa mammone e si succhia il ditone. Sì, ce l'han tutti con lui. Ma quando Riccardo tornerà, il comodo suo più non farà. Va via, re fasullo d'Inghilterra, un po' di musica folk per me. Ci tartassa con le tasse e ci porta tutto via, ma un giorno lui si pentirà di ogni ruberia. E fino a che con Robin Hood un uomo ci sarà, i soldi che ci ruba scomparire si vedrà. Neanche avrà tempo di dir ba, che la camicia perderà. Giovanni re fasullo d'Inghilterra, quell'avido cupido, pavido stupido, zotico lepido, stolido trepido, ladro rapace e incapace, tu re fasullo d'Inghilterra, yeah! La canzone di Little John ebbe un enorme successo tra la gente di Nottingham. Perfino quel trombone dello sceriffo si mise a canticchiarla, mentre lui e Sir Bis contavano i soldi ricavati dalle tasse nel salone del castello. Si arrabbia come un matto, se non ha quel che vuol lui, si succhia il dito e dice che ce l'han tutti con lui. Fenomeno d'incapacità, nei libri di storia lui sarà... Divertente, eh? È piggì spiccicato. Fammi provare, fammi provare. No, fenomeno d'incapacità, nei libri di storia lui sarà... Niclito, ottimo, nobile. Hai capito proprio male, Bis. Quell'avido, cupido, pavido. Basta! Ma, sire, è un gran successo. Tutto il villaggio la sta cantando. Oh, la stanno cantando, Bene, canteranno su un'altra musica. Raddoppia le tasse. Triplica le tasse. Spremi fino all'ultima goccia questi insolenti bifolchi canori. Beh, il principe Giovanni non era proprio il tipo da rassegnarsi alle sconfitte. Non potendo catturare Robin Hood, egli si vendicò sui suoi poveri sudditi, i quali pagarono caro, credete a me, tasse, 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 tasse. Il principe spremette cuore ed anima al povero popolo di Nottingham. Chi non poteva pagare le tasse andava in prigione. Eh sì, sono finito in galera anch'io. Nottingham è proprio nei guai. Ogni città qualche guaio ha, ma qua e là c'è serenità.
ma non ha natinga. Com'è triste subir questa tirannia e non poter volare via dopo tanto pianto, dopo aver sofferto tanto. Forse un po' di gioia tornerà. Non ha nottinga. Dato che praticamente tutti erano in prigione, nessuno più frequentava la chiesa di Frattac. Frattac? Sono sicuro che non verrà nessuno. Hai ragione, sacrestano. Ma forse il suono della campana porterà un po' di conforto a quella povera gente. Dobbiamo fare quello che possiamo per tener viva la loro speranza. Oh, come ci può essere speranza con quel tiranno, il principe Giovanni, che tassa il popolo fino all'ultima goccia di sangue? Eh sì, povera gente. La cassetta delle elemosine è come la nostra chiesa. Vuota. Frattac, noi abbiamo risparmiato questo. Non è molto, ma vi prego, prendetelo per i poveri. Il vostro ultimo soldo. Ah, sorellina, nessuno può dare più di così. Dio vi benedica entrambi. Noi lo conservavamo per un giorno di pioggia. Beh, ora sta piovendo. Peggio di così non può andare. Salve, frate! Beh, sembra che sia arrivato proprio al momento giusto, eh? Che cosa vuole qui quel pancione prepotente? Papà, shh! Bene, che cosa abbiamo qui? No, un momento, sceriffo! Quella è un'elemosina per i poveri! Ne sono convinto, per questo la prendo per il povero principe Giovanni. Tutto fa, anche se è poco. Rimettetelo subito là! E sua maestà vi benedirà con tutto il suo cuore, sorellina. Brutta canaglia di un ladro! Via, calmati, frate. Io faccio solo il mio dovere. Prelevando le tasse per quell'arrogante, avido, spietato, malvagio principe Giovanni. Senti, frate, a te piace predicare. Finirai a predicare col collo dentro il cappio nel boia. Fuori dalla mia chiesa! Fuori, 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 fuori. Santo cielo! Ah, tu vuoi le tasse, eh? Oh. E va bene, te le do io le tasse! No! Oh. Dagliele sode, dagliele! Sei in arresto per alto tradimento della corona! Oh, no! Su, non piangere, mamma. Il fatto che lo sceriffo aveva messo in prigione Frattac era proprio l'ultima goccia. Come se non bastasse, Robin Hood venne a sapere che il principe Giovanni gli aveva preparato una trappola ordinando l'impiccagione di Frattac, sapendo che lui avrebbe cercato di salvarlo. Robin decise con Little John di penetrare nella prigione la notte precedente l'impiccagione, di far uscire tutti i prigionieri e di rubare al principe Giovanni tutto il denaro possibile. Così Robin Hood e Little John si intrufolarono nel cortile del castello, dove trovarono lo sceriffo che dormiva davanti alla porta della prigione, mentre i suoi due aiutanti, gli avvoltoi Tonto e Crucco, facevano servizio di sentinella. Robin e Little John si nascosero dietro il muro e quando Tonto arrivò vicino a loro, gli dettero una botta in testa e lo tirarono al di là dal muro. Veloce come il lampo, Robin si mise l'uniforme di Tonto e prese il suo posto. Crucco si accorse che stava succedendo qualcosa di strano e divenne un po' nervoso. Sceriffo, non va sempre tutto bene. Ho paura che ci sarà un'evasione da un momento all'altro. Può far bacco, Crucco! Punta questa trappola da un'altra parte. Non preoccupatevi, sceriffo. La vecchia Betsy ha la sicura. Che diavolo stai cercando di fare, brutto cervello di gallina? Soltanto il mio dovere, sceriffo. Tu e la tua maledetta mania di lanciare frecce. Avete
sentito? Certo che ho sentito. Sta succedendo qualcosa di molto strano qua. Vieni. Proteggimi le spalle. Aspetta un momento. Hai messo la sicura alla vecchia Betsy? Come no, sceriffo? Proprio questo mi fa paura. Vai tu avanti. Coraggio voi là dentro! Venite fuori con le mani in alto! Sì, le mani verso il cielo! Guarda questa mia esibizione, amico. Sii prudente, Rob. Ehi, santo cielo, Crucco, metti giù quella balestra. Cribio, Crucco, è solo tonto. E può far bacco. Torna a fare la tua ronda. Di corsa, fila. Ci torno. Quel Crucco vorrebbe innervosire chiunque. Non succederà niente. Quel fratacchione penzolerà dalla forca appena spunta l'alba. Sceriffo, perché non vi mettete seduto un po' qui? Comodo. Grazie, tonto. E ora chiudete i vostri occhioni sonnacchiosi e contate le pecore. E ora perché non vi allentate la cinta? Dormi, bambino, dormi, terror. Dormi, bambino, dormi, tesoro, dormi, sceriffo. Tonto, sei proprio un tesoro. Dormi, bambino, dormi, tesoro. Quando lo sceriffo si fu addormentato, Robin gli prese le chiavi e le dette a Little John dicendogli: vai a liberare Frattac e gli altri, mentre io faccio una visitina al tesoro reale. Il principe Giovanni era così attaccato al suo denaro che lo teneva in camera da letto in cima alla torre in tanti sacchi pieni di monete d'oro. Robin dette la scalata alla torre e, lanciando una freccia con attaccata una corda contro la porta della prigione, organizzò una specie di funivia e cominciò a calare i sacchi d'oro attaccati alla corda verso i prigionieri. Purtroppo il principe Giovanni si svegliò proprio mentre Robin stava prendendo l'ultimo sacco. Corse alla finestra e urlò chiamando le guardie. Facendo questo si accorse che tutti i suoi sudditi stavano scappando dal castello portando via il suo oro. Robin Hood era rimasto dentro al castello, bloccato dai soldati del principe. Acciuffatelo, gridò il principe, uccidetelo, sterminatelo! Il destino di Robin Hood sembrava ormai segnato, mentre egli si arrampicava sulle mura del castello con i soldati alle calcagna. Poi ad un tratto il castello prese fuoco e Robin rimase intrappolato sulla cima con le fiamme tutte intorno a lui. Non gli restava che saltar giù, ed è quello che fece. Un lunghissimo tuffo nell'acqua del fossato che circondava il castello. Il principe Giovanni e Sir Bis lo videro tuffarsi e, non vedendolo più riapparire in superficie, urlarono di gioia. Si erano finalmente liberati di Robin Hood. Anche Little John e i cittadini di Nottingham pensarono che Robin fosse annegato. Ma, servendosi di una cannuccia per respirare, Robin nuotò sott'acqua finché non poté uscir fuori e raggiungere i suoi amici sano e salvo. Sapete, credevo che non ci saremmo mai liberati di quelle due canaglie. Ma fortunatamente per noi, Re Riccardo tornò e, beh, rimise a posto tutto quanto. Ehi, sarà meglio andare fino alla chiesa. Sembra che qualcuno si faccia agganciare. Mentre la giovane coppia si allontanava, la loro bella carrozza passò vicino ad una pietraia dove il principe Giovanni e Sir Bis, in catene, spaccavano pietre. Al loro arrivo Tonto disse: sta arrivando la sposa, Crucco! Presenta Tarm! E quando Crucco obbedì, gli partì una freccia che attraversò la giacca di Sir Bis ed evitò per poco il principe Giovanni prima di conficcarsi nel cartello Oggi Sposi, attaccato dietro alla carrozza. Così Robin Hood e Lady Marian salutarono i loro amici e da allora vissero tutti felici e contenti. Urca urca tirulero, oggi splende il sol. Urca urca.